Mile. I'm very happy to be here to represent the CEN, so the European Commission on Standardization on Plant Biostimulants. Buongiorno a tutti, è un grande onore e piacere per me essere qui per parlarvi del Comitato Europeo di normazione sui biostimolanti. The CEN, so the European Committee on Standardization, represents the experts in Europe, and we are working on plant biostimulants. We will develop standards to evaluate plant biostimulants, and for this task, I'm helped with AFNOR, the French Standardization Committee. Il Comitato Europeo per la normazione si occupa della redazione degli standard europei che saranno poi applicati su tutto il mercato europeo si tratta di un comitato che mette insieme enti internazionali di diversi paesi. Quindi sono qui per parlarvi del CEN e l'AFNOR Normalisation assicura il segretariato del CEN e dei tavoli tecnici. So I will present three parts today. So the first one is the new regulation on plant biostimulants and fertilizing products, but I will focus on plant biostimulants, then the standardization, and to finish, the workload, so the development of standards for the next 4 years. La mia relazione è suddivisa in 3 parti. Nella prima parte mi concentrerò sulla normativa, la nuova normativa europea per quanto riguarda i prodotti fertilizzanti, naturalmente con un focus specifico sui biostimolanti. Nella seconda parte vi parlerò della normazione relativa ai biostimolanti vegetali a livello europeo e in terzo luogo il carico di lavoro per quel che attiene al CEN. So first of all, it's important to classify biostimulants on the right way. Plant biostimulants are considered as fertilizing products in Europe and are not pesticides. Allora, è importante prima di tutto intenderci su che cosa, come possiamo definire biostimolanti vegetali, che non sono dei pesticidi, ma sono dei fertilizzanti, degli amendanti correttivi. So last year, after 10 years of work with the European Commission, with the Parliament, with the different stakeholders, we have now a new regulation and it will apply in July 2022. Allora, lo scorso anno è stato svolto un lavoro molto approfondito e il Parlamento europeo ha votato il 27 marzo del 2019 per approvare un testo e la nuova normativa entrerà in vigore, diventerà applicativa nel luglio del 2022. And you will find the regulation and you can upload the regulation with the link in my presentation. Potete scaricare questa normativa al link che vedete qui nella slide. So the regulation, the structure of the regulation is this one. There is different chapters, and there is also some annex. So we will more focus on the annex than the chapters. Ecco, questo è l'ossatura della normativa, vedete tutti i capitoli e ci sono anche degli allegati su cui concentreremo la nostra attenzione. So the two most important annex are the Annex 1. Annex 1 is the product function category, so it means what kind of fertilizing product could be marked as EC fertilizing product in Europe. So it could be fertilizer, it could be plant biostimulant, other soil amendment. And the second one is Annex 2, is the component material category. It means the raw material allowed to create a fertilizing product. Allora, per quanto riguarda gli annessi, gli allegati, l'allegato 1 e 2 sono sicuramente quelli più importanti. L'allegato 1 include le categorie funzionali del prodotto, cioè qual è il prodotto fertilizzante che può essere utilizzato, quindi fertilizzanti, biostimolanti e così via. L'allegato 2 invece riguarda le categorie dei materiali costituenti, cioè qual è la materia prima che costituisce i prodotti fertilizzanti. So, as I said, plant biostimulants are now defined as a product function category in PFC 6, and there is two subcategories, the microbial plant biostimulant and the non-microbial plant biostimulant.
Allora, dicevo che i biostimolanti vegetali fanno riferimento a quelle che vengono chiamate le categorie funzionali di prodotto, PFC, e i biostimolanti vegetali si dividono in biostimolanti microbici e biostimolanti non microbici. And to create and to build a plant biostimulant, we can use only one or mix of the different raw material defined in the Annex 2, so in the component material category. And there is a specific category for microorganisms. Today in Europe, there is only 4 microorganisms allowed as plant biostimulants, so that is the CMC7. Dunque, come dicevo, l'altro allegato fa riferimento al CMC, cioè alle categorie dei materiali costituenti, che può essere un'unica categoria oppure un insieme di diverse categorie. E dobbiamo prendere in considerazione 4 microorganismi che rientrano nel CMC7 per la costituzione dei biostimolanti. So the European definition that apply in the 27 countries are: a plant biostimulant should be a EU fertilizing product, the function of which is to stimulate plant nutrition processes independently of the product nutrient contained, with the sole aim of improving one or more of the following characteristics of the plant and the plant rhizosphere. First one is the nutrient efficiency. Second one is tolerance to abiotic stress. Then we have the crop quality or the availability of confined nutrients. So plant biostimulant must be defined by the function, one of these 4 functions. Allora, passiamo adesso alla definizione di biostimolante vegetale, definizione del PFC6. E questo secondo la definizione applicata nei 27 paesi dell'Unione Europea. Quindi un biostimolante vegetale deve essere un prodotto fertilizzante la cui funzione è quella di stimolare i processi nutritivi della pianta indipendentemente dal contenuto nutritivo del prodotto, con lo scopo di migliorare una o più delle seguenti caratteristiche della pianta o della rizosfera delle piante, quindi uso efficiente degli elementi nutritivi, tolleranza agli stress abiotici, caratteristiche di qualità della coltura o disponibilità dei nutritivi nel suolo e nella rizosfera. So a microbial plant biostimulant is a product containing a microorganism or consortium of microorganisms defined in CMC7. Quindi un biostimolante vegetale microbico sarà costituito da un microorganismo, da un insieme di microorganismi, così come indicato nel CMC7. And a non-microbial plant biostimulant doesn't contain microbial plant biostimulant. E un biostimolante vegetale non microbico contiene un biostimolante vegetale diverso da quello microbico. So the regulation defines also some safety parameters, that is the list of the threshold for heavy metals. Allora, la normativa inoltre riporta quelli che sono i parametri di sicurezza, così come riportati in diapositiva anche con le soglie. We have also some aspect on pathogens, so that is the list of the pathogen for microbial biostimulant. Ci sono anche aspetti per quanto riguarda i patogeni, vedete qui l'elenco dei patogeni. And that is the list for the non-microbial plant biostimulant. E qui è l'elenco dei microorganismi per biostimolanti non microbici. So that is the main rules defined at European level, and now we will work how we can have the CE mark to enter on the market. Allora, questi sono, sinora abbiamo parlato, abbiamo visto la normativa in senso molto ampio. Adesso invece vediamo come possiamo ottenere il marchio CE. So the producer of plant biostimulant or fertilizing product must have to have obtained the certification. Then after the certification, we will have the CE mark. The CE mark will allow us to sell the product everywhere in Europe. And then after, there is a market surveillance aspect made by the national authorities. La prima fase naturalmente è l'ottenimento della certificazione da parte del produttore dei biostimolanti vegetali, e in questo modo, dopo aver ottenuto la certificazione, si può avere accesso al marchio CE per poter vendere il prodotto sul mercato europeo, e in questo caso naturalmente interviene la vigilanza di mercato. So
that is two possibilities to have the CE mark for plant biostimulants. This one is the first one for certification product by product. Allora, ci sono due modi per ottenere il marchio CE, questo è il primo, certificazione prodotto per prodotto. And the second one is certification at the company level, and we have at the end the same CE mark. Il secondo livello invece è la certificazione a livello di azienda. Anche in questo caso, con questa certificazione a livello aziendale, si ottiene, si ha accesso al marchio CE. So it's important to keep on mind that the two systems are made by independent consultants, notified bodies. So when you will have the CE mark on the product, it's made by an independent authority and it's a guarantee of quality and safety. È importante considerare che questi due sistemi, entrambi i sistemi, sono il risultato di un lavoro effettuato da consulenti indipendenti, da organismi certificati, che permettono di ottenere il marchio CE, che è appunto una garanzia di indipendenza. So the link with the standardization. Why I'm here to present the standardization work, because to help the industry, to help you to understand what are biostimulants, we need standards, we need methods to evaluate plant biostimulants. So the European Commission will ask us to prepare standards to help to build the dossier to obtain the CE mark. Perché sono qui questa mattina? Sicuramente per aiutarvi a capire l'importanza della normazione, degli standard, di queste norme tecniche e quindi per capire il rapporto, la relazione che esiste tra la normativa, la legislazione europea e l'emanazione degli standard, delle norme tecniche, proprio per poter montare veri e propri dossier. And it's important to keep on mind that the standards that we will develop will be published in the official journal, so it will act as a legal text. È importante inoltre considerare che le norme tecniche che vengono elaborate sono poi pubblicate ufficialmente nella Gazzetta Ufficiale dell'Unione Europea, per cui hanno un valore giuridico legale. So in some days the European Commission will ask the CEN to prepare different standards, and we expect to start the work in the next days. E tra breve, tra qualche giorno, l'Unione Europea chiederà al CEN di elaborare gli standard, queste norme tecniche. So the European standardization of plant biostimulants and how we are working. So as I said, I represent the technical committee, so we represent experts from the different parts of Europe, and you can act as Italian expert if you want to join us. It will be a pleasure to have you on board. So we cover all aspects on standardization, as I said, to the sampling, the safety parameters, but also we will define the claims, the field trials on plant biostimulants. E adesso passiamo alle caratteristiche del Comitato Europeo di Normazione. Come dicevo prima, si tratta di un comitato di esperti europei. Anche voi, esperti italiani, se volete potete fare domanda di entrare nel Comitato Europeo di Normazione. Il Comitato Europeo di Normazione si occupa appunto della normazione di elementi fondamentali quali il campionamento, la denominazione, i disciplinari, ed è questa l'attività che ci apprestiamo a fare. So the European Committee is composed like that. So we have representative from the 34 national standardization bodies. So we don't have the same numbers that the European Commission will, because we have also inside the CEN some countries like Serbia, like Turkey, like Switzerland. So each country have delegates and can vote on the work that we are doing. Then we have European partners, so we have the European Commission as member, but also EBIC, the European Biostimulant Industry Council. And we have also some representatives from other technical committee, European or international committee, without voting right. And the Italian voice could be reported through the mirror committee. So in Unikim, Unikim, there is it's a Italian standardization committee. You can participate and elaborate the Italian position.
Allora, il CEN come funziona? È costituito da un comitato tecnico e questo comitato tecnico contiene 34 delegazioni nazionali, sono 34 enti di normazione nazionali e quindi un numero più elevato rispetto a quelle appunto europee, perché include paesi come la Svizzera, la Serbia e la Turchia. Ci sono naturalmente i partner europei rappresentati dalla Commissione europea e dall'EDIC, che è il consiglio delle industrie che producono gli biostimolanti. E inoltre abbiamo anche dei funzionari di collegamento. Questo comitato lavora attraverso dei comitati specchio nei vari paesi. Per esempio l'Italia potrebbe partecipare ai comitati specchio attraverso l'UNI, o così come la Francia attraverso l'AFNOR e altre enti nei vari paesi. So we have 5 working groups to work because we have more than 36 standards to develop. So one working group on the sampling, one on the claims, one on the microorganism, another on the safety parameter, and the last one on labeling and denomination. And Italy today held the secretariat of WG5, and you have the convener in the front row, Emanuele Iceri from Axo Fertilizzanti Federchimica. Il comitato lavora attraverso 5 gruppi di lavoro, un gruppo di lavoro sul campionamento, un secondo sui claim, un terzo gruppo di lavoro sui microrganismi patogeni e non patogeni, un altro ancora sui parametri di sicurezza e il gruppo di lavoro WG5 sull'etichettatura di denominazioni, il cui segretariato è qui in Italia e qui abbiamo il rappresentante Emanuele Iceri. So we are working in a close cooperation with other technical committees, so at European level, with CEN-TC 223 covering soil improver and growing media, and with CEN-TC 260 covering fertilizer. But also we are working at global level with ISO TC 134, and we create as European experts two new working groups, one dedicated on microorganisms and one dedicated on beneficial substances. That is the current term at international level to define plant biostimulants. I collegamenti principali per il coordinamento a livello europeo sono costituiti da questi tavoli tecnici, di cui ricordiamo, abbiamo già parlato del tavolo tecnico 455, il tavolo tecnico 223 sugli ammendanti, correttivi e substrati verdi, il tavolo tecnico 260 sui concimi e a livello globale il tavolo tecnico ISO TC 134. E adesso stiamo anche pensando alla creazione di 2 ulteriori gruppi di lavoro, il gruppo di lavoro 5 sui microrganismi e il gruppo di lavoro 6 sulle sostanze benefiche sui biostimolanti. The idea is to have the same standard at global level than in Europe to facilitate the market on plant biostimulants and also to have the same tools as the farmers and as industry for plant biostimulants. L'obiettivo è quello di creare, naturalmente di uniformare proprio per poter penetrare il mercato e offrire gli stessi strumenti sia ai produttori di biostimolanti che agli agricoltori. So the last part, what we have to do in the next years at CEN committee. So I will skip the timeline because it's quite a mess when we are not expert on standardization, but you have to keep on mind that we have different important steps. As I said, we have the first EC biostimulant in July 2022. So before July 2022, we need to have technical specification. So technical specification is a kind of standard without the ring test. So the idea is to have an official document to test plant biostimulant before the entry into force of the new regulation. Non voglio addentrarmi nel cronoprogramma, nella timeline perché è troppo complessa, perché è strettamente legata al processo di normazione, però ci sono degli step importanti che vorrei sottolineare. Prima di tutto tutta la fase antecedente a luglio 2022, cioè è importante poter produrre dei disciplinari tecnici senza ring test. And
it's important to keep on mind that we have different steps when you can express your voice, you can improve the quality of the standard. So we have 4 inquiry, official inquiry, and you can express your voice through the National Mirror Committee. È importante sottolineare che in questa fase è possibile esprimere le proprie opinioni, far sentire la propria voce attraverso 4 livelli di investigazione. Questo è molto importante per poter poi ottenere un risultato soddisfacente. So that is just an overview about what we have to do. So we have different standards to develop. So we have some standards on sampling and sample preparation. Questo è quello che dobbiamo fare, ci sono diverse operazioni, per esempio elaborare delle norme tecniche per quanto riguarda il campionamento o la preparazione del campione. Working group have to develop standards for the definition of the claims. Il gruppo di lavoro che deve sviluppare norme tecniche per la definizione dei claims. Working group 3 have to develop all standards related to the pathogens and microorganisms. E inoltre dei gruppi di lavoro per quanto riguarda la determinazione dei patogeni, dei microorganismi. The working group have to develop standard on the safety parameters of heavy metals. Il gruppo di lavoro che deve elaborare delle norme tecniche per quanto riguarda i parametri di sicurezza e quindi il carico di metalli pesanti. And the last one, WG5, have to develop standard on the terminology, on the quantity, and some other parameters. E l'ultimo per quanto riguarda l'identificazione della terminologia, di altri parametri quali la quantità, il volume e così via. And to conclude my presentation, you are welcome to participate on the standardization process, and I'm here to reply to the question all the days. Thanks a lot for the invitation and thanks for the translation. E per concludere, siete tutti invitati ad unirvi a noi nel comitato tecnico di normazione e grazie della vostra attenzione. Siamo qui a disposizione per eventuali domande. Bene, grazie Benoit, grazie anche per la traduzione, assolutamente chiara. Allora avete visto quanto in realtà a fronte di un meccanismo d'azione che quando lo vediamo scritto sembra anche abbastanza semplice, no? Cosa sono i biostimolanti, cosa realmente fanno, migliorano l'utilizzo dei nutrienti, migliorano lo stato delle culture. Ecco quanto dietro a questa classificazione ci sia poi un lavoro nelle sedi europee apposite estremamente complesso di standardizzazione e di approvazione di qualunque modifica. Stiamo parlando comunque di un mercato che in Europa vale attorno, che nel 2015 valeva attorno ai 578 milioni di euro di fatturato, che è previsto a 1 miliardo di euro di fatturato nel 2019 solo in Europa. Poi abbiamo un tasso di crescita che comunque è pari al 10-12%, un comparto che cresce a doppia cifra per appunto, e nel mondo dell'agricoltura sapete bene che la doppia cifra è molto rara da trovare come crescita. 200 industrie produttrici di biostimolanti, molte sono italiane, moltissime, e molte sono anche piccole e medie imprese che hanno un tasso di reinvestimento in ricerca e sviluppo elevatissimo. E quindi è un comparto che merita sicuramente un'attenzione particolare e una cura, ecco, per fare le cose bene, di modo da avere regole univoche e chiare che aiutino la loro valorizzazione in futuro.